Urlo muto appare un ossimoro drammatico, una richiesta d'aiuto che rimane tragicamente inespressa, e l'urlo muto della Serenissima Dinosaura è il titolo della performance teatrale del gruppo Gualtiero dall'Osto and Friends, uno spettacolo nato da una profonda riflessione sul mondo dell'artigianato veneziano e sulle avversità e i drastici mutamenti che gli antichi e attuali mestieri soffrono, soprattutto in una città come Venezia, artificiale per eccellenza, nata per opera del lavoro di tanti artigiani creativi che ha bisogno più di qualsiasi altra per la sua futura sopravvivenza di mani intelligenti e di mestieri che invece un po' alla volta sono dimenticati, tramontano inesorabilmente o si lasciano emigrare altrove. Una performance per risvegliare orgoglio e coscienza degli ultimi veneziani, di tutti quelli che non si riconoscono o non accettano più passivamente questo ruolo da fantasma o da dinosauro in via di estinzione, ruolo che una forzata vocazione turistica ha oramai da troppo tempo assegnato ed imposto alla città di Venezia. L'iniziativa è stata organizzata nell'ambito della giornata dell'artigianato in Pescheria a Rialto, una manifestazione promossa dal Comitato Rialto Nuovo.